Ciappacquè, spionta! Mi di anche mezzo chilo di zucchero. Ma certo, sai chi mi ricorda lei? D'una tele-rezione, quel di splendido e splendente. Oh eh, buongiorno. Si è fatti cavallo a dubbla faccia. Sento bella signora, che ci do? Ci vuole i sfilatini o ci do tutti i filoni? Sono tre chili e lascio. Ce l'ho ficca dentro il sacchetto.